Beccao, meravigliao, che meraviglia con Beccao meravigliao. Beccao, ti si pigliato un gol da Beccao. Beccao, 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 t'ha fatto gol. Beccao. Buonasera a tutti, da Napoliello 87, Forza Napolese. Volevo salutare prima di tutto il mio amico lo Zoccolo Duro, che vi invito a seguire il suo canale. Al poveraccio milanista che stasera si è beccato un gol. Poveraccio, cioè cambia squadra, vieni a tifare per il Napoli, almeno Luca, tifa Napoli, almeno ti levi qualche soddisfazione. Il Milan in passato lo so che siete una squadra molto titolata, avete vinto tanto, però ora c'è più soddisfazione a tifare il Napoli. Il Milan più o meno a questi livelli siete messi come la Sampdoria. Sto pazzando, sto scherzando, non mi massacra. Comunque, a parte scherzi, secondo me l'Udinese ha meritato di vincere questa partita, perché l'Udinese ha fatto una signore partita. Ha saputo difendere sia in fase difensiva ma anche in fase offensiva, ha giocato bene dal centrocampo in su. Fofana il migliore dei suoi, prima di uscire dal campo, che è uscito nel secondo tempo, secondo me ha fatto una grandissima partita, saltava l'uomo ma creava quella superiorità in avanti per far male al Milan. Con Lasagne sono andati più di una volta con il tiro in porta per far male al Milan. Cioè non è che abbiano creato tantissimo, i tiri sono venuti più da fuori area, ci hanno provato più di una volta da fuori area. Il Milan diciamo ha fatto pochissimo, però diciamo un primo tempo è stato molto noioso, molto bloccato, una partita che si è giocata molto a centrocampo, hanno costruito poche palle gol, se non da fuori area, cioè sono venuti i tiri, non c'è stato quella grande partita. Nel secondo tempo si è visto un po' di più di movimento da parte sia dell'Udinese che del Milan. Il Milan ha fatto qualcosina, proprio per dire qualcosina, ma con Piotek in avanti, ma non più di tanto. Suso, insomma, l'Udinese ha meritato, secondo me, tutto sommato, fra primo e secondo tempo l'Udinese ha fatto di più. A proposito, mi è piaciuto Becao, il nuovo acquisto, non solo per il gol, ha fatto una partita dove ha saputo bloccare Piotek, dove non l'ha fatto fare niente, un cacchio, non l'ha fatto tirare in porta, cioè è riuscito a fare un mezzo tiro, forse, per dire tanto. Per questo dico un grande Becao, il migliore in campo insieme a Fofana dell'Udinese. Il Milan faccio fatica a trovare uno migliore, forse Calabria, Suso che si è mosso un pochino, non lo so, comunque tutti male, che sì che si perde sul gol proprio Becao, sull'1-0. Una partita che finisce così, poi il Milan protestava un calcio di rigore che non c'era, perché comunque è vero, anche avendo le mani come se stesso Vulan, Samir, lui è andato per saltare di testa, di prenderla di testa, e ovviamente quando uno piglia di testa, fa il colpo di testa, si deve muovere, non lo so, cioè è vero che stava volando, però secondo me quello non è un calcio di rigore da dare, secondo me. Poi il regolamento dice che se c'è le braccia aperte c'è calcio di rigore, ma l'arbitro la pensa come me, non l'ha dato. E niente, l'Udinese ha meritato, secondo me, anche con un minimo scarto, ma ha meritato di vincerla questa partita, perché ha dimostrato di avere anche più gamba, più passo del Milan. Sarà pure perché ha fatto la Coppa Italia, era già pronta per questa partita, il Milan ancora non c'è, e addirittura dicono che gli acquisti non li vogliono fare, vogliono rimanere così, e se rimangono così stanno nella cacca proprio. Non è cosa per il Milan, secondo me stanno messi male, dovranno fare qualche acquisto, perché diciamo manca qualcosa secondo me sia sugli esterni, appunto solo Suso. Borini non mi è piaciuto niente oggi, vi dico la verità, manca qualche esterno all'altezza, anche Ciappanoglu deve andare a zappare, no? Deve andare a zappare, sì, no, Anoglu deve andare a zappare. A centrocampo, cioè quelli c'hanno bene a essere che sia, manca un pezzo a centrocampo, secondo me un centrocampista forte. Modric era solo un sogno nel cuore, appunto, è un esterno. Questi vi mancano, due giocatori, e poi magari potete salire di qualità, potete salire di livello, se no state messi male in Champions League. Ma io già nei miei pronostici ho messo la Roma come quarta attualmente, poi sai, da qui a fine mercato magari, chi lo sa, oppure a gennaio, è tutto da vedere. Attualmente il Milan lo vedo male.
complimenti all'Udinese per la vittoria, perché vanno fatti anche i complimenti all'Udinese per la partita che ha fatto. Il Milan va a casa con comincia male con una sconfitta, l'Udinese bene. Sono primi insieme a Juventus e Napoli attualmente, perché è una prima giornata, ma godetevi questa vittoria. Fatemi sapere voi cosa ne pensate nei commenti della vittoria dell'Udinese, se ha meritato o il Milan meritava qualcosina, ma secondo me ha meritato l'Udinese. Lasciate tanti like se vi è piaciuto il video, ma soprattutto iscrivetevi al canale di Napoliello87, andate a vedere anche il canale di Luca, lo zoccolo duro. Iscrivetevi al canale mio, mi raccomando. Buona serata a tutti da Napoliello87 e forza Napalessa.